metto gli occhiali perché nonostante sia pugnale vedo poco. Avrei dovuto prevenire Zietta, veramente. Ok. Quando ero piccola chiedevo a mio padre come facesse a curare e a guarire così tante persone. Lui sorridendo mi rispondeva, sai c'è un farmaco poco costoso che si chiama amore. Mio padre sapeva curare il corpo, il cuore e la mente e se gli chiedevo come fai a leggermi dentro senza che io nemmeno parli. Lui mi rispondeva senza compiacimento, ci provo. Giovanni generoso, Giovanni sempre disponibile, con tutti, sempre pronto ad accompagnarmi ovunque io avessi bisogno malgrado i suoi tanti impegni. Giovanni che anche quando tardavo nel prepararmi per uscire mi diceva sereno e accogliente, ti aspetto tutto il tempo del mondo. Giovanni essenziale che sapeva con un gesto o una parola rendere leggera la vita, alleviare le pene e le difficoltà di chi si trovava di fronte, far sentire bene chiunque lo ascoltasse. Giovanni ironico che in ambulanza appena avuto l'ictus faceva sorridere gli infermieri dicendo fate con comodo, tanto io non ho appuntamenti. Giovanni poeta che con due pennellate ritraeva la realtà con grazia, leggerezza e ironia. Giovanni che arrivava sempre dritto al cuore. Giovanni romantico che diceva a mia madre certo se l'avessi saputo prima avrei provato a non sposarti ma sono sicuro che non sarei riuscito. Giovanni che non mi ha mai rimproverato perché diceva l'esempio quello che conta. Giovanni immenso, Giovanni instancabile, Giovanni che amava incondizionatamente senza giudicare. Giovanni che sapeva perdonare, Giovanni che non si lamentava mai. Giovanni che prima del suo ultimo viaggio mi ha detto non ti preoccupare, sto bene. Tirando come la sua attitudine una riga immaginaria nell'aria con due dita per assicurarmi. Lui faceva così, benone. Io gli ho chiesto ancora una volta, aspetti che torno, vero? Giovanni ha fatto un cenno di assenso con la testa e mi ha guardato. Giovanni che quando eravamo piccoli ha portato a casa un cucciolo di tigre siberiana che la madre non allattava più e rischiava di morire. Giovanni che mi ha trasmesso l'amore per gli esseri viventi, soprattutto per i più indifesi. Giovanni che arrivava alla meta con grazia e agilità e che quando giocava a golf indirizzava la palla sempre in buca. Mi diceva scegli bene Laura, se scegli una sola volta ho scelto te. Giovanni, mio padre, è stato il dono più grande che la vita mi abbia regalato. Quando gli ho detto io non posso vivere senza te, lui ha risposto io per te ci sarò sempre. Grazie, grazie, infinitamente grazie, amore mio.